Occhia a non farsi tradire dalle correnti perché Che spettacolo No, no, non ci credo, vieni qui No, vieni qui, c'ero io, no, guarda dov'è la pagaia No, cazzo è filmato, è filmato No, dai dai dai, non ci posso credere, non ci posso credere Non ci credo, stavi esultando, che fava No Ascolta, io devo andare a destra